salì in sella a Silver e rialzò il cavalletto con il tacco della scarpa. Arrivò in fondo al vialetto e guardò a destra. Ma non c'era solo ansia, vero? No, c'era anche desiderio. Il desiderio di andare veloce, di sentire il vento fischiarti intorno, senza sapere se stai correndo verso qualcosa o scappando da qualcos'altro. Il desiderio di andare e basta. Di volare. Ansia e desiderio. Tutta la differenza fra l'essere un adulto che calcola i rischi o un bambino che ci monta sopra e va. Tutto il mondo che c'è in mezzo. E tuttavia non una grande differenza in fondo. Compagni di letto. La sensazione che si prova quando il vagoncino delle montagne russe arriva in cima alla prima ripida salita e comincia veramente la corsa. Ricominciò a spingere Silver. «Allora tieniti!» Cominciò a pedalare. Da principio fu dura. Bill si alzò sui pedali, stringendo il manubrio con forza maniacale, levando la testa al cielo con gli occhi socchiusi, i muscoli del collo tesi. «Piomberò come un sacco in mezzo a questa strada e ci spaccheremo la testa tutti e due!» «No, non cadrete! Dacci dentro, Bill! Dai, dai, fagliela vedere!» Bill avvertì la prima carezza di vento sulla pelata e il suo sorriso si allargò. «Sono stato io a produrre quel vento», si rallegrò. «L'ho fatto io spingendo questi dannati pedali!» La bicicletta oscillò per qualche metro, poi si raddrizzò. Bill gridò. «Hi-ho, Silver! Vai!» Accelerò ancora ridendo e la gente si girava a guardar sfrecciare lungo il fianco del Bessie Park un uomo alto e magro e calvo curvo sul manubrio della bicicletta per diminuire l'attrito dell'aria. Ora Main Street cominciava a scendere più ripida verso il centro sprofondato della città e una voce interiore gli bisbigliò che se non avesse cominciato a frenare subito, presto gli sarebbe stato impossibile e sarebbe piombato come un pipistrello uscito dall'inferno sui resti interrati del trivio e sarebbe stata la fine per entrambi. Ma invece di frenare riprese a pedalare spingendo la bicicletta a una velocità ancora maggiore. Ora volava giù per la Main Street Hill. «Hi-ho, Silver! Vai!» urlò Bill Dembro come in un delirio scendendo a capofitto verso il suo destino, sentendo per l'ultima volta Derry come sua città natale e sentendo che era tutto desiderio, desiderio, desiderio. Scendeva a rotta di collo su Silver, correndo per battere il diavolo. «Allora vai, senza perdere altro tempo. Vai veloce mentre l'ultima luce si spegne. Vattene da Derry, allontanati dal ricordo. Ma non dal desiderio. Quello resta. Tutto ciò che eravamo e tutto ciò che credevamo da bambini, tutto quello che brillava nei nostri occhi quando eravamo sperduti e il vento soffiava nella notte. Sii valoroso. Sii coraggioso. Resisti.» Poi lo slancio di Silver li riportò sul terreno solido. Bill sterzò per evitare un bidone rovesciato e piombò nuovamente sulla sede stradale. Cigolarono i freni. Pensare che chi ha guardato in avanti deve anche guardare indietro e che ciascuna vita crea la propria imitazione dell'immortalità. Una ruota. O almeno così medita talvolta Bill Dembro, svegliandosi il mattino di buon'ora dopo aver sognato, quando quasi ricorda la sua infanzia e gli amici con cui l'ha vissuta.